Tutti i bambini con i chiodi Oh, un enduro Oh, io registro che magari è la volta buona che riprendo tre Un po' impuntato Non pensavo che il peso della telecamera si sentisse così tanto Oh, non girava Spinto poco, so stanco Figa ho detto, prendo un attimo di fiato, poi lo rifaccio Invece no, prendo un attimo di fiato, poi lo sbaglio Va qualcuno? Vabbè, vado Oh, mi deve entrare Non ho più scuse Adesso ti tocca C'ho paura Non lo so, ma sono un cagasotto 50 volte il primo 360 Nuovo film Ciao, ciao caga Dai, dai, che ingresa tuo Poi prendo tutti i video su YouTube e faccio veramente la completion 50 volte il primo 360 Quando il cinquantesimo è come il primo Cioè schienato Stai registrando? Dai che almeno prendo la schienata Siamo così, iniziamo bene Vabbè, le clip che fanno visual Vabbè, a questo punto, scusa, fai 90 Mori la bici Stiglia pinguina sul malci Enorme Niente viso Ora continuo a farli finché era un cartello Eh, lo sapevo che cartellavo prima o poi Proprio lanciata male Dispiaceva non avere la cartella Quindi ho rimediato No, vedi, cioè Lo ce la tenevi con più di Ero su storto Cioè non era la rotazione Ero proprio io storto Magari mi sono solo cagato in mano Cioè riproviamo in uno qua Amiga Ho visto Proprio lasciato Ho detto ciao Stoccavo qua No Eh dai Me ne è venuto uno E poi basta Uno buono E secondo Facciamo stare Che trick di merda Cioè vai prima Che io tanto cado Poi devo rastrellare Hai fammelo vedere Non c'ho paura Cazzo Che palle Cosa ho sbagliato Secondo me Fino a 2.7 potrei tenerla 50 volte il primo 3.60 Posti chiamarlo così Sì sì Il video lo chiamo così Allora Tu ricordati che Spingo Esatto Ho demolito All'ending Ma demolito Zio L'ultimo che ho fatto Sono atterrato 90 gradi Comunque Tessano spottare L'atterraggio No Del tipo Cazzo Lui era già in 3.6 Di ne girare Non è che dice Vabbè fermo una rotata No Continuo a girare così Ma non so se mi hai visto Ero storto Sono atterrato dritto Solo perché alla fine L'ho tirata Ti ricordi quando lo dovevo Tentare sul grosso Che ce l'avevo perfetto Una volta lo facevo bene Che fine hanno fatto Quei tempi Un pari flippo Un pari flippo Un pari flippo Oye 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 Mi preparo per il DH I porco Oye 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 Penso che neanche se lo da Emanue Emil te lo fa Ciao Un'altra cartella No Quindi un po' meno Ip Non lo stecchi Ip Shit l'ha detto Beh ha funzionato 4 e mezzo e via Vedi la Ip funziona Ip Era su manual landing Non ha funzionato Troppo vera Ip Ip Oye Questo si che era manual landing Figa li sto smanualando tutti Questo qua poteva veramente essere manual landing Perché ero dritto Ero impennato ma dritto Eh però Cazzo boh Sempre impennato Ip Era quasi giusto Era ancora un filo impennato Perché è un trampolino Perché è un trampolino Proviamo a non dire quella parola Vediamo se cado Go Transferello corto Però come rotazione c'era No corto Secondo me perché si è attegato un po' Sì Perché ho trasferato così tanto Porca troia Vado avanti No no vai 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 No no sto avendo un crampol quadricipto Guarda cartello cercando di non trasferizzare No cazzo Hai capito eh Non è che se fai i tiktok Dove bestemmi e vendi le views Allora sei forte eh Tutto abbastanza Su tiktok si Ti vanno Allora io Tutti i bambini con i chiodini Andiamo a chiodare Gesù Ulmo Dovrei trovare il coraggio di fare barra su Io ti vanno trovare il coraggio di non fare sesso Perché ci ha calato E la madonna Povera donna Andiamo a inchiodare anche lei E la madonna Eh vabbè Eh vabbè, un po' a cazzo Ma che cazzo Non è stata proprio la cosa più safe che abbia mai visto Dai uomo non lasciarla No, lasciamo perdere 3-6 su questa rampa Spingo male proprio Ho girato proprio all'ultimo Oh dai mi è piaciuto questo Ciao, vediamo se riesco a fare suicide, sul grosso dovrebbe essere easy Poi magari anche knack knack Noi però partiamo con una wippata Ah che cagata Proprio all'ultimo l'ho tirato Che strano knack knack Proviamo un flat spin a caso Che merda Troppo figlio Sbaglio tutto Vabbè dai Di due orte ne abbiamo avuto abbastanza Cambio bici Oh, un enduro Ho già Non riesco a saltare bene dentro la buca Oh, porca troia E su questo salto che iniziai ad imparare one hand E forse suicide Sempre su un altro livello Guarda la cazzata Davide Guarda è l'ultima cazzata che deve fare Se lo provo Io spacco il cerchio sull'atterraggio Cioè non c'è più una rampa Io da un po' che non lo faccio Non date voi che non so neanche dove sto andando Vai vai Così alla cieca Oh, dove sto finendo io? Ho un po' paura Salto lì è figo Giro di fatto tipo salti lì Passettino alla volta Oh, che stile Mamma mia Ma che cazzo di freeridero Ma che cazzo fate voi? Meglio di prima dai Oh, pian piano imparano anch'io là Oh, dobbiamo farla Oh, scro Oh, così Oh,ica Il canale prega. Che prega. Ma ce la posso fare anch'io a fare qualcosa del genere, eh? No, leggi. Non ce la faccio, sono disabile. Sono un cazzo di disabile. Molta caseria, molto bello, molto bello. Che pesale c'è il tuo? Da Mondo Bici. No, comunque è molto bello. A parte che si è fatto il canale dentro le scarpe. Sì, è vero. Leggi Mondo Bici. Oh, è andata meglio questa. Ma che cazzo stai a dire? È arrivata addosso a me. Dai, che cazzo stai a dire? Oh, per stare a entrare più piano che la riuscivo a tenere. Adesso voglio imparare anch'io. Oh, oh, oh. Marti in passione boscaiolo oggi, oh. Ah, questo non l'ho ancora fatto. Porco. Figo questo. Dio. Bella, bella, bella. Oh, oh.